Fra palco e sipario, il titolo della rassegna teatrale programmata presso l'auditorium delle Suore Orsoline di Gandino. Tre appuntamenti per altrettante rappresentazioni in calendario sabato 18 e 25 gennaio e 8 febbraio. La rassegna teatrale 2014, organizzata dalla Proloco di Gandino, è una sorta di ritorno alle origini. Innanzitutto perché si svolge in un luogo caro a quella che fu l'arte gandinese e in particolare il teatro. Infatti si svolgerà nell'auditorium attualmente delle Suore Orsoline, annesso al convento vicino alla chiesa di San Mauro, ma che fino agli anni 50 ospitò gli ambienti del teatro sociale. Un piccolo Donizetti in miniatura con palchi e sedute in legno, andato purtroppo disperso a causa di successive ristrutturazioni, ma che davvero conserva un poco la storia gandinese. Una storia ricca, Gandino vanta numerose compagnie che hanno ruotato in particolare attorno all'oratorio, ma c'era anche il Cinema Vittoria con la sua orchestra, quando ai tempi del cinema muto era necessario sottolineare in musica le immagini che venivano proiettate, e perché no, c'è anche la bella storia degli attori gandinesi, protagonisti del film di Ermanno Ormi dedicato a Papa Giovanni XXIII. La rassegna di quest'anno presenterà tre spettacoli in rapida successione, il 18 e il 25 gennaio, per chiudersi poi l'8 di febbraio, e ha innanzitutto come novità quella di abbinare al teatro anche l'enogastronomia. Alle 20 di ciascuna serata ci sarà infatti un aperitivo, una degustazione con prodotti tipici del territorio, ovviamente anche all'insegna del mais spinato di Gandino, e successivamente verranno proposte tre serate teatrali curate, la prima dalla compagnia locale della Val Gandino, quella del Teatro Fratellanza di Casnigo. Un modo per proporre eventi di carattere artistico, ma anche per ritrovarsi e, perché no, trascorrere serate divertenti rispetto a quelle consuete davanti alla TV. Primavera poi si annuncia anche un nuovo appuntamento con quella che in questi ultimi anni ha riscosso un particolare successo, che è la rassegna legata alla lira.